Grazie! Vado agli e giù! Allora salite, vado agli e giù con questi applausi perché io c'è tanto con l'applausi la natura quando sente l'applauso diventa pazzo non capisci più niente quando l'applauso si scrosciate e perde la brocca che si dice una sbrocca non capisci più niente si comincia a spalancare le braccia che va a voler abbracciare tutti in unico grande abbraccio la potea, la galleria non ci stanno quelli che paghiano di meno e in conseguenza ridono di più vado agli e giù che io l'applauso Vado agli e giù quando la cazzo ci possa alla fine erbisse bisse quando sente fa bisse diventa scegli capisci più niente erbisse B I S S S esatto quando si intervisse capisci più niente non crediate mai a nessun attore o attrice che non hanno l'applauso non credete mai perché c'è qualcuno sempre che dice io non voglio niente io faccio il teatro non è vero non è vero come pure quelli che fanno il teatro quello cosiddetto diciamo alternativo quello che c'è un astro dove capire volerlo crediamo e vado a parte e fingono come per esempio pure l'attore molto serio Pirandellia Pirandellesco che di quelli che pensano che quando riesce a Pirandello fanno vedere che cercano di capire loro a farmi capire loro no e quindi là si fingono ma facciamolo io adesso ecco riesco vado fuori poi quando rientro voi fate l'applauso si chiama applauso di sottilità perché quando c'è un pubblico vedo l'attore quando entra applauso di sottilità perché io sorto dall'acqua no allora lui finge di non gradire facciamolo eh aspetta fammi cominciare eh lo stanno ammazza quanto è lungo sto dire applauso di sottilità non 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 quel tutto se questo deve esprimere il dolore attraverso un piccolo mucito, tipo, mh, mh, la signora di dunque sapeano quello che crederano io sapessi, mh, invece io non sapea, mh, mh, e adesso, faccio vedere, voi non glielo fate, però non lo potete fare, io li direi che tra poco l'ha risolto un'altra volta, però non lo fate, vediamo sempre di quello che non lo dovete fare, se no non lo direi che il gioco. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Allora, signori, dunque sapeano quello che crederano io sapessi, invece io non sapeva, mh, mh, io mi comportava, che io mi comportava, ma che io mi comportava, senza sapere questo che crederano io fossi, ma io non sapevo di essere, mh, mh, ma mentre il vostro non sapermi non faceva palarte di quello che sapevate voi, il mio non sapere non era maschera, mh, mh, ma reale ignoranza di quello che voi sapevate e che da voi era inteso come sapere che non voleva far sapere di sapere di sapere, ed è capito? Io, manco io, ma anche gli attori, scusate, si sente un po' di raffreddore, ma sono domani di stagione, signora mia, questo tempo non c'è se capisci più niente, un giorno fa caldo, un giorno fa freddo, ieri sono uscita con la pelliccia, un callo, non ti vediamo, ladra, certamente me la sono levata, stavo dal macellare, un filetto qui, una lombata, perché non che non ciò che, o queste stagioni ci si è, sarà il buco dell'orzoro, ma che non si, ma perché stanno parlando degli attori, anche le attrici disvenete, gli attori veneti che fanno goldoni, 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 a Roma goldoni, no, però no, per carità, ma scherziamo chi? Gordone? ma che si chiama? Gordone è il vero ma non è ma chi? Gordone per vedere ero male su queste attrezze e le smiraldine oh, quarenta meno fatta a calosa mi occhialta per mani io sto su da guascona sperando di avançarli con il fiù e sono precipitata al tombolo aaaaaaaaaaaaaaaaaa chi lo vede il cedana il gago un abito eterno per vista e per l'inverno una camisa solea col merleto e finché mi lavavo un altro parcheggio che l'ha al oltre il resta il letto poi arriva tutto il caratterista catarroso veneto eeeh mi passi se voglio se voce la maritana e mi dicono se io per vostro un bello devo toccare ma certe belle sia che con le sue maniere al fin del gara trovere un buon mario di roba di un fornino se il brutto cossa bimbo e se accodisse quello suo uomo è sempre bello se le godo sanità mi che sono umano non lo capivo un cazzo di quel gara non lo capivo ha non lo capivo quello che era è tutto